Sei ancora a letto? Forza, in piedi, non vorrei fare tardi l'ultimo giorno di scuola, no? E macchiare il mio perfetto curriculum non credo proprio. Coraggio, al lavoro! Pantalone? Fatto! Maglietta? Fatto! Coda? Nascosta! Soprattiglia? Via! Orecchie nel berretto! Guarda un avanzetto! Corazione? Spazzolata! Mela? Lavata! Mondo, sto arrivando! Credetemi, io non mi merito un guinzaglio. Era uno spaglio. Non mi sentivo un vero cane, mi faceva gola andare a scuola. Un bel giorno ho deciso che... Tu vuoi essere quel che è. E' diventato presuntuoso. Attenti a voi, tra un po' sarò famoso! Diventerò un bambino! Ma che strano essere. Io sarò un bambino! Si prende un bimbo, ma non lo è. È una frana! È davvero un geniale! Sì, ma... Io sarò speciale! In vacanza devi tornare ad essere un cane modello. Ma non sei contento di avere un fratello? Io voglio avere un cane! Non mi torturare! Potete mangiare! Io sarò un bambino! Adesso chi te ci vengono? Sì, a chi te so! Stai esagerando! Sto lavorando! Spazio, tu fai come vuoi! Ma non ci riuscirai! Chissà se è la verità! E magari tutto questo finirà! Io lo spero proprio! Ritornerò a fare il cane! E soffrirò la vera fame! Forse un giorno scoprirò Che è stato tutto un quiproquo! Che sta dicendo? Tagliati e fai colazione! Diventerò un bambino! Spaz, vai a cuccia! Che cosa stai dicendo? Diventerò un bambino! Arrenditi! Riprenditi! Aiutami! Ascoltami! Accentalo! Convincilo! Convincilo! Comprendilo! Riprendilo! Fermatelo! I just clicked on the fucking kid and he flickshoted him! What a asshole! I just clicked on the fucking kid and he flickshoted him! Screamed by I love! What the fuck? I just clicked on the fucking kid and he flickshoted him! It was just the motivation I needed. Ah, it was nothing. I knew that faking an injury would give you a... Because... I knew... I'm alright! Ow!